ho fatto sesso con terra piattista davanti a un mare azzurrissimo che per fortuna terminava laggiù dove il pianeta precipita è stato bellissimo esser certi che siamo su un disco rotante sotto stelle tonde sospese noi non crediamo a certe cose ci ha guadagnato l'orgasmo per una volta tanto simultaneo ma che vada al diavolo la mela di newton tu continui a non baciare hai avuto migliaia di amanti hai pirouettato in letti altrui non solo sulle punte o sui tacchi ma le labbra non le vuoi men che meno sai offrirle preferisci elargire la lombata il guanciale il carré il capocollo però già mai baciare indebolisce il tuo mito sfuoca la fototessera di tigre seppure sappi solo una cosa quando poi non allo specchio non riflessi d'oro ma specchio diranno la tua ambita carne ti rimarrà in sospeso il cuore e forse smetterai di deridere i miei vissuti amori pulsanti anche tu ti vesti di nero quando non vuoi esserci pur essendo presente anche tu indossi occhiali perché non usa truccarsi e hai occhi così sfuggenti anche tu parli tantissimo quando non hai niente da dire e non dici una parola quando avresti da definire